Consorzio Urbanistico Saguncordia, e questo è il nome scelto dai lottisti dell'associazione Foglio 51 che hanno dato vita il 7 agosto a quello che rappresenta l'ultima occasione per sanare nella legalità la situazione di abusi edilizi che riguarda Testimonzos. Per diventare operativo al consorzio devono aderire i proprietari del 75% delle superfici interessate. Saguncordia è stato presentato stasera in comune. Sono intervenuti il sindaco Andrea Soddu che ha assicurato al consorzio il pieno appoggio dell'amministrazione, l'assessore all'urbanistica Giuliano Sanna e il presidente del consorzio Giovanni Murru. È lo strumento prospettato dal piano urbanistico comunale che è quell'organismo deputato alla presentazione di un piano di attuazione e di risanamento di tutta l'area. Quindi sicuramente è un momento decisamente storico per la risoluzione del problema di Testimonzos. Noi oggi stiamo avviando, di concerto con la pubblica amministrazione, un percorso molto importante per Nuoro. In buona sostanza con il consorzio stiamo risanando le problematiche che da circa 30 anni perdurano sul territorio nuorese. Siamo fiduciosi, grazie alla collaborazione, alla disponibilità della Procura e della stessa amministrazione comunale attuale, stiamo ottenendo dei risultati abbastanza soddisfacenti. Poi strada facendo avremo modo di pianificare e aggiustare situazioni che sono di difficile soluzione, però abbiamo sempre molta fiducia. Il rischio demolizioni, qual è la situazione? Ma per quanto riguarda le demolizioni, nei limiti del possibile non verranno demolite le case realizzate o gli abusi di necessità. Certo è che qualche demolizione andrà effettuata nel nostro territorio.